stregato stregato dai colori sentirò sulle ali delle farfalle i tuoi sussurri della notte lunga d'estate di capire perché tremavi sulle mie braccia come la vela di una barca in mezzo al mare stregato dalle onde bianche sentirò dalle branchie dei pesci i tuoi sospiri dall'acqua profonda di capire perché ondeggiavi sulle mie braccia mentre cantavano le farfalle stregato dalla lunga notte favole